Domani udienza preliminare a carico di Salvatore Rotolo, 34 anni, il carabiniere accusato di aver ucciso la moglie Antonella Alfano, rinvenuta cadavere lo scorso 5 febbraio, e già si preannunciano le prime schermaglie tra le parti in causa. Il legale dell'indagato, Totò Pennica, chiederà ai giudici il rinvio dell'udienza perché non avrebbe ricevuto tutta la documentazione relativa all'omicidio da parte dei PM. In particolare, non è mai venuto in possesso delle fotografie a colori e la documentazione riguardante i polmoni della povera vittima. In caso di rigetto avanzerà molto probabilmente il rito abbreviato. Gli agenti della mobile, unitamente ai carabinieri del comando provinciale, hanno arrestato Salvatore Rotolo con alle spalle diverse brillanti operazioni contro la criminalità organizzata, l'ultima in ordine di tempo l'arresto dell'ex capo di Cosa Nostra Agrigentina, Gerlandino Messina, dopo diversi mesi di indagini. Sarebbe stato il militare dell'Arma ad uccidere e poi ad appiccare il fuoco al corpo senza vita dell'ex compagna, da cui lo scorso anno ha avuto anche una figlia. Rotolo aveva dei graffi sul viso e con uso della forza, dopo aver avuto il sopravvento sulla stessa, gli ha stretto il collo, impedendone la respirazione fino alla perdita di coscienza e portandolo alla morte, con l'aggravante perché ha commesso il fatto per motivi futili, consistiti in questioni familiari relative alla convivenza tra i due. Rotolo in particolare avrebbe dato fuoco al cadavere della donna dopo che la stessa aveva esalato l'ultimo respiro, cospargendolo di combustibile, segnatamente una miscela di benzina e gasolio. Al fine di garantirsi l'impunità dell'omicidio dopo aver causato la morte di Antonella Alfano e prima che iniziasse il procedimento penale, avrebbe simulato un incidente stradale e il conseguente incendio della Fiat 600, spingendo la vettura giù per la scarpata di via Papa Luciani, collocando nella retrobocca del cadavere una castagna secca in modo da simulare un soffocamento autonomo, nonché incendiando la vettura al fine di distruggere tutte le tracce del delitto. Un omicidio che ha scosso parecchio la città dei Templi. In questo momento c'è una piccola bambina che ha perso la mamma e non vede il papà da tempo perché è in carcere. Per il giudice l'accusa per Rotolo è quella di omicidio preterintenzionale, mentre per gli avvocati della parte civile, Fulco e Bellanga, e per la procura sarebbe volontario.